Ora affrontiamo un argomento abbastanza, come dire, complesso. Non è tanto semplice, infatti, andare a definire quelli che sono i numeri razionali. Per definire i numeri razionali si deve arrivare con alcuni passaggi, con una costruzione abbastanza specifica. Si parte dalla definizione di frazione, definizione che adesso affronteremo, per passare poi al concetto di frazioni equivalenti. Grazie a una proprietà che noi ben conosciamo per quanto riguarda la divisione e la sottrazione, che è la proprietà invariantiva, la applicheremo nelle fattispecie sulla divisione. Parleremo poi di semplificazioni e riduzione ai minimi termini di frazioni. Passeremo poi successivamente a definire quelle che sono le classi di frazioni equivalenti. Quindi, grazie alle definizioni studiate in precedenza, daremo peso a queste classi di frazioni equivalenti, che non sono altro la definizione di numeri razionali assoluti. Passeremo poi infine da qui a definire quelli che sono i numeri razionali. Va bene? Partiamo con la frazione. Cos'è una frazione? Una frazione è una coppia ordinata di numeri naturali, n e d. N lo chiamiamo numeratore, d lo chiamiamo denominatore. La esprimiamo come n diviso d, con questo simbolo, si dice n fratto d, con, abbiamo detto, n e d appartenenti ai numeri naturali, e soprattutto deve essere d diverso da 0. Non possiamo dividere per 0 in matematica. Va bene? Cosa significa una frazione n fratto d? Una frazione n fratto d significa considerare l'unità o l'intero, dividerla in d parti e prenderne n. Va bene? Perché se noi questa frazione la vediamo in questo modo, andiamo quindi a confermare quello che abbiamo appena detto. Prendiamo l'unità o l'intero, d'accordo? Lo dividiamo in d parti e di queste parti ne prendiamo appunto n. Questa è la frazione n fratto d. Ripeto, non si può dividere per 0, non ha assolutamente significato prendere l'unità e dividere in 0 parti. Va bene? Al posto di considerare l'unità, si può considerare anche una grandezza a qualsiasi, va bene? Da dividere in d parti. Nella realtà di grandezze ce ne sono da poter dividere, come non so, un segmento, un angolo, una superficie, d'accordo? A questa grandezza A si applica quindi la frazione n fratto d. Va bene? Cosa significa quindi? Lo scriviamo qui. N fratto d applicato ad A, e lo si scrive con il simbolo della moltiplicazione. Significa prendere la grandezza A, dividerla in d parti e prendere queste parti n volte. D'accordo? Quindi abbiamo visto due distinti modi di applicazione appunto delle frazioni. Bene? Una frazione con numeratore uguale a 1 è detta frazione unitaria. L'abbiamo visto appunto con gli egiziani. Le frazioni egiziane sono tutte frazioni unitarie con numeratore uguale a 1. Bene? Quindi indicata con A questa grandezza, va bene, ritornando all'esempio di A, ok, la scrittura A fratto D
sta a indicare l'operazione delle divisioni della grandezza A in di parti uguali tra loro, d'accordo? È come scrivere 1 fratto B per A, tanto per intenderci, va bene? Facciamo adesso un esempio geometrico di applicazione delle frazioni a un segmento unitario, d'accordo? Quindi a un segmento di lunghezza 1 che divideremo in 2 parti, 4 parti, 8 parti e 16 parti, costruendo così quelle che sono le frazioni 1 mezzo, 1 quarto, 1 ottavo e 1 sedicesimo. Attenzione che questa operazione sarà estremamente importante quando dovremo esprimere dei punti in un piano cartesiano con coordinate razionali, cioè coordinate espresse sotto forma di frazione. Se prendiamo quindi il segmento unitario, no? Lo dividiamo in 2 parti, ogni metà parte lo dividiamo a sua volta in 2 parti e continuiamo a dimezzare fino ad arrivare a definire il sedicesimo. Ecco qua. Cosa significa quindi 1 mezzo? Significa l'unità divisa in 2 parti, va bene? Quindi segmento unitario diviso in 2 parti, prese una sola volta. Quindi qui avremo la frazione 1 mezzo. Cosa significa 1 quarto? Significa l'unità divisa in 4 parti, va bene? 1, 2, 3, 4, e prendiamo una sola volta, quindi 1 quarto lo avremo qui. Cosa significa 1 ottavo? Significa l'unità divisa in 8 parti, quindi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, e ne prendiamo una sola, 1 ottavo, quindi sarà qui, una freccia. 1 sedicesimo invece è l'unità divisa in 16 parti, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, e ne prendiamo una, qui ci sta il sedicesimo. Va bene? Come vedremo più avanti, è chiaro che il numeratore ci dice quante di queste parti prenderne, va bene? Se per esempio avessi detto, consideriamo i 7 sedicesimi, allora dividevamo l'unità sempre in 16 parti e ne prendevamo 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 sedicesimi, cascava appunto qui. Bene? 6 ottavi. Cosa significa 6 ottavi? Dividiamo l'unità in 8 parti e ne prendiamo 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ottavi sta appunto qui. E così via. Di esempi ne possiamo fare veramente tanti. Facciamo quindi le 2 osservazioni fondamentali per una frazione. Il denominatore di una frazione è quel numero che indica in quante parti uguali si è diviso l'intero, va bene? Mentre l'altra osservazione, importantissima, è sul numeratore. Il numeratore di una frazione è quel numero che esprime quante parti dell'intero suddivise in parti uguali, secondo il denominatore, devono essere considerate, proprio come gli esempi che abbiamo appena affrontato. Per leggere una frazione si deve leggere prima il numeratore e poi il denominatore. Nel caso di frazione unitaria,
d'accordo? Il denominatore si legge come numero ordinale singolare, quindi un terzo, un quarto, un sedicesimo, un ottavo, un ventiquattresimo, va bene? Nel caso invece il numeratore sia un numero maggiore di 1, strettamente maggiore di 1, il denominatore va al plurale, 2 quarti, 3 sedicesimi, 4 ventiquattresimi, 8 cinquantasettesimi, eccetera, eccetera, eccetera. Va bene? Andiamo a leggere alcune frazioni. A titolo di esempio, questo è un mezzo, questo è un decimo, vedete che sto parlando al singolare perché il numeratore è 1, questo è 2 terzi, questo è 5 settimi, vedete che parlo al plurale perché il denominatore è maggiore di 1, va bene? 3 undicesimi, sempre al plurale, ok?